hanno destinato alle monache di famiglia ricca che non dovevano sposarsi era il convento di Santa Maria Mater Domini, che sorgeva, esiste ancora, trasformato in abitazioni, sulla strada che adesso noi chiamiamo vicino al Collegio Immacolata, sulla strada che noi chiamiamo Via Lazzarin e che invece si chiamava Via delle Moneghe Vecchie. Dove adesso c'è la strada asfaltata c'era il cimitero delle Moneghe. Il cimitero, se voi scavate in 1,5 metri sotto, trovate le tombe delle suore. Io nei documenti ho trovato che alcune di queste, monacate per forza e quindi prigioniere contro la loro volontà, ne facevano di tutti i colori. Una è addirittura scappata, è tornata dopo mesi o a panza alta ed è stata accolta. Allora, quando mia sorella abita da quelle parti, quando passo di là per via Lazzarin e penso che sotto i miei piedi, sotto quell'asfalto, ci sono le tombe delle moneghe, dico, adesso che avevo 1,5 metri di asfalto sopra, stare buone finalmente. In un altro documento del 500, uno storico locale